chiedi mai perché se allini tacca di mira e mirino il colpo va sempre in posti diversi? Dell'enorme differenza tra il punto in cui tari l'arma e quello in cui spari? Ciao, oggi concludiamo la serie per quanto riguarda i fondamentali del tiro dinamico parlando del trigger control. Ovviamente se secondo te ho dimenticato qualcosa rispetto alla serie o ci sono argomenti che dovrei trattare, scrivilo qui sotto. Parlando del trigger control è forse un aspetto che se controllato fa la differenza tra un doppio Charlie e un doppio Alfa, ma facciamo apparire la pistola. La mia Stock 2 che era lì in cassaforte a prendere polvere, ovviamente scarica. Anche se il trigger control, come già spiegato nei video precedenti, è un aspetto più o meno marginale, perché se uno ha una presa ben salda la pistola sta ferma, benché uno entra dentro con uno zappatore o entra dentro bello tranquillo, rilassato in modo accademico, il trigger control è una di quelle cose che se allenata porta veramente tanto beneficio nella prevedibilità rispetto a dove andrà il colpo. L'obiettivo del trigger control è premere il grilletto, ovviamente riuscendo a perturbare il meno possibile l'allineamento tacca di mira e mirino. In questo non troviamo grandi differenze tra le altre discipline sportive dove c'è un grilletto. Il problema è che nel tiro dinamico e ad esempio anche nei DPA ci si trova a fare i conti con la velocità e il tempo che scorre, quindi non sempre ci si presta la massima attenzione allo sgancio e al riaggancio e allo sgancio di nuovo. Principalmente le fasi da tenere in conto nel trigger control sono due, come sono due gli assi su cui potrebbe variare il movimento. Bisogna fare attenzione che il movimento sia isolato, cioè che il movimento del dito non vada a interagire con il resto della mano, quindi chiudendo il dito io non vada a muovere anche la mano. Il dito poi deve muoversi parallelamente all'asse della canna, quindi se la canna è una linea dritta, anche il dito dovrà fare una linea dritta, riuscendo quindi a non perturbare l'allineamento canna e tacchi di mira. La somma di questi errori dà l'effetto più comune quando si parla di strappi, cioè un buco nella carta nella posizione ore 7 e 8. Il mio personale consiglio è impugnare l'arma e pensare solamente ad appoggiare il dito, la falange del dito, esattamente al centro del grilletto e cercare di premere tirando il più possibile linearmente. Ma vediamolo nei dettagli. Stabilito che l'obiettivo ultimo è riuscire a sganciare il grilletto senza muovere la mano e avendo la minima perturbazione possibile, la domanda che c'è da porsi è: dove appoggio questo benedetto dito e come lo appoggio? Ovviamente io, avendo le mani lunghe, posso anche permettermi di entrare fino in fondo nella guardia del grilletto. In realtà quello che cerco di fare è appoggiare tra il primo terzo e la metà della falange in modo tale da riuscire a controllare indipendentemente il dito e allo stesso modo riuscire ad avere comunque una percezione di linearità nel movimento. Se per assurdo dovessi inserire poco il dito nella guardia del grilletto, ciò che ne risulta sarà che la pressione del dito verso il grilletto farà spostare l'arma nella posizione in cui il dito indica, perché ovviamente avendo tanto contatto con la parte esterna del grilletto tenderei a spingerlo. Viceversa, se io inserisco troppo il dito nella guardia del grilletto e afferro il grilletto un po' come un uncino, ciò che ne risulterà sarà che il grilletto verrà uncinato e tirato verso il dito stesso e quindi si avrà uno spostamento verso l'altro lato. Parliamo ora dei momenti del tiro. Piccolo preambolo, perché i grilletti non sono tutti uguali. Ad esempio questo è quello di un tanfoglio che è fulcrato in questo punto e quando si va a premere si ha questo leggero movimento sulla circonferenza. Poi abbiamo i grilletti Glock che sono ancora più accentuati, i grilletti invece di una 20-11 sono invece lineari. Ci sono due diverse tipologie di pressione del grilletto. La prima è più istituzionale, che è quella che si impara quando si inizia a sparare, cioè si preme il grilletto, si arriva sul muro, si ha lo scatto, il collasso del grilletto, si rilascia il grilletto, si risente il click e si torna ancora sul muro e si riparte. Se vogliamo scolarizzarlo ulteriormente è quella cosa che ti dicono che il colpo ti deve sorprendere, quindi ci si avvicina, si sente il muro, ok, vuol dire che sto per premere, continuo a premere e pum, mi sorprende il colpo e spara. Ora nel tiro dinamico questa modalità è controproducente, perché se io aspetto e sto attento a tutte queste fasi perdo tempo. Se aspetto che il colpo mi sorprenda e quindi non so quando spara e quando dovrò fare effettivamente la doppietta, perdo altro tempo. Più perdo tempo, meno punti faccio e quindi meno punti mi gioco la gara. Nel mio percorso, che è iniziato nel 2013 ma che ho abbandonato e poi ripreso fedelmente nel 2021, all'inizio nelle prime gare facevo molta attenzione a queste cose, cioè a sentire che il grilletto sparasse, facesse il click
clac, pam, clic, clac, pam. Benché questo sia stato d'aiuto nei primi mesi di riapproccio a questa disciplina, mi sono accorto nel giro di poche gare che prestavo molta più attenzione alle fasi del grilletto che a sparare a mirare come si doveva. Memore del fatto che la pressione del grilletto sì è importante come si fa nel grilletto, ma alla fine quello che conta è tenere bene la pistola, sono passato a quella che è secondo me la mia seconda modalità per vedere il grilletto, il click del grilletto, cioè on, off, on, off. In poche parole quello che dicevo all'inizio del video, cioè la pressione del grilletto sì è importante come si va a premere, come si va a interagire col grilletto, però se io ho una buona tenuta nelle mani e una buona postura, il click del grilletto è tecnicamente ininfluente. Ovviamente se io vado dentro come uno zappatore a spingere il grilletto, strapperò comunque. Però la logica del grilletto, anche perché devo sparare in velocità, è on off, on off, on off. Non sto lì a sentire tutte le fasi del grilletto. Il discorso quindi si riduce banalmente a regolare il grilletto in modo che risponda al meglio a questo mio on off. In poche parole, il collasso di retroscatto deve essere il minimo possibile per riuscire a gestire al meglio la mancanza di quella resistenza data dal muro e il tempo minimo per arrivare a toccare effettivamente l'arma. Immaginiamo ad esempio la situazione in cui io stia spingendo verso una porta chiusa e da dietro qualcuno me la apra. Ovviamente io ho talmente tanta energia accumulata che tenderà a sfociare in avanti. In realtà questa energia dovrei riuscire a controllarla e quindi se dietro la porta ho un altro muro a pochi millimetri, ovviamente la mia posizione non varierà, la mia posizione del corpo non varierà. Allo stesso modo, se io scatto e mi trovo un vuoto dietro il muro, tenderò a strappare. Invece se dietro al muro mi trovo un altro muro che è dato dalla pistola, mi troverò a restare stabile nella mia posizione. Allo stesso modo, dopo lo scatto è importante riuscire a gestire il reset. Una corretta molla del grilletto dovrebbe riuscire a riaccompagnare al posto il grilletto semplicemente lasciando andare la pressione che ho sul dito. Quindi deve essere una molla attiva, bella forte. Io ad esempio ho provato l'anno scorso a usare una molla leggera. Sì, è bella perché quando provi lo scatto senti che è veramente leggero come feeling. In realtà adesso sto montando la molla standard del grilletto quantomeno, perché almeno mi riesce a spingere indietro attivamente il dito quando sparo e non da meno una molla dura fa sì che la differenza tra trazione e sgancio dello scatto siano più o meno lineari, quindi non mi trovo questa gran differenza tra prima parte del grilletto, scatto e reset. Sembra più o meno la stessa tensione. Parliamo ora di velocità e di controllo del grilletto. Per riuscire a controllare il grilletto la pressione deve essere fluida, ma sia quando tiro che quando rilascio. Per avere uno split veloce non bisogna solamente premere veloce il grilletto e rilasciarlo e ripremerlo subito velocemente, ma bisogna riuscire a trovare un compromesso di fluidità che permetta di premere sia veloce ma anche rilasciare velocemente e ritornare nel punto esatto in cui eravamo. Per migliorare uno split non serve sparare 200 colpi a 200 all'ora su una carta, anche perché spesso si incorre in quello che è un trigger freeze, cioè nel mio volere andare veloce, il grilletto lo tiro una volta bene, una volta benino, una volta invece male e quindi non resetta e io ripremo, ma se il grilletto non è resettato la pistola non spara. L'unica roba che serve per riuscire a avere una velocità maggiore è allenarsi sulla fluidità. Più si è fluidi, più si riesce a isolare il movimento del dito, più il dito andrà veloce. Fortunatamente tutto questo si può allenare col dry fire, che come ti ho spiegato nell'altro video che ti lascio qui in alto, permette di riuscire ad avere quei meccanismi che poi possono essere riportati quando si va a sparare il colpo vero e proprio, senza ovviamente spendere tutti i soldi in colpi. Il primo esercizio, che è anche il più facile, consiste nel semplicemente puntare e mettere un timer che ciclicamente mi dà un beep e io al beep reagisco e premo il grilletto. L'obiettivo è riuscire a premere il grilletto senza che gli organi di mira si spostino. L'esercizio diametralmente opposto, ma che potrebbe far capire la nostra tendenza a strappare, è restare puntato e sempre al beep del timer sparare 5 colpi il più velocemente possibile. Anche in questo caso gli organi di mira non si devono muovere, ma qualche cosa sicuramente si muoverà e il nostro obiettivo è riuscire a far muovere tutto il meno possibile.
Per esercizi specifici a fuoco possiamo utilizzare una carta 5-8 metri vicina, perché tanto non ci serve lontana, dato che dobbiamo vedere dove andiamo a forarla, e facciamo un cerchio all'interno della carta, ad esempio con la parte interna del nastro isolante, e ci alleniamo a riuscire a sparare il più velocemente possibile all'interno di quel cerchio, e ci alleniamo sul limite, cioè noi continuiamo a aumentare fin tanto che noi continuiamo a spararci dentro. Nel momento in cui non ci spariamo più dentro, ecco, lì dobbiamo riuscire a capire dove stiamo sbagliando per riuscire ad aumentare ancora la velocità. Altro esercizio che può essere utile è il body head, oppure mettere due cerchi vicini. Non serve che siano molto distanti, perché ovviamente il nostro target è riuscire a capire come premiamo il grilletto, e se li spostiamo aggiungiamo anche l'elemento transizione che potrebbe dare delle complicanze. Quindi restiamo basilari, facciamo due cerchi vicini e facciamo un colpo da una parte e un colpo dall'altra, e vediamo se spariamo correttamente oppure se strappiamo nel movimento. Per ultimo, come abbiamo fatto nel dry fire, un bel build drill da 5 colpi, cambio caricatore 5 colpi, oppure 5 colpi e basta, e da lì capiamo quanta pressione ci va nel grilletto, anche se il risultato di questo esercizio a fuoco è la risultante di molte variabili, ad esempio la presa, come lo impugno, cosa succede tra un colpo e l'altro, se l'arma si sposta, se io mi sposto. È un pochino troppo per riuscire a capire se stiamo prendendo bene il grilletto, ma può sempre fare il caso nostro. Questa, come molte cose nel tiro dinamico, richiedono molta preparazione, molto allenamento, molto sbagliare, ripetere, riprovare, ripartire da capo, trovare la propria quadra, migliorare qualcosina, vedere che se qualcosa funziona o non funziona, ripetere ancora. Ovviamente questo esercizio, come praticamente tutte le cose, se si incomincia ad allenarlo correttamente e coerentemente, porterà molti benefici nel brevissimo periodo, e poi si avrà una fase di stallo, possiamo dire. Ecco, in questa fase di stallo è il momento in cui dobbiamo riuscire a far diventare tutto questo processo automatico. Quindi io non devo più ricordarmi tutte le volte di entrare, posizionare il grilletto bene, tirare, sono parallelo all'asse della canna, sì, tiro, pam. Va allenato e va provato tante volte, in bianco e a fuoco. Bene, anche questa fatica è conclusa, finalmente. Penso di avere coperto tutto. Ovviamente, come dicevo all'inizio, se secondo te mi sono dimenticato qualcosa, scrivilo pure qui sotto, nei commenti. Lascia un like se ti è piaciuto o meno, anche se non ti è piaciuto, ricordatelo. Metti comunque il like. Iscriviti al canale per stare aggiornato sui prossimi video della serie. Questo qui in alto è il primo video della serie che ho fatto, e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!